L'amore è fonte di perfezionamento morale ed estasi, gioia sublime, ma anche di dolore e sofferenza per la mancata corrispondenza del sentimento oppure per la lontananza fisica dell'amata. L'amore è servizio dell'amante nei confronti dell'amata, un tema che nella canzone di Guglielmo d'Aquitania emerge nell'allusione all'anello e al coltello, al rito dell'investitura feudale. L'amore è un desiderio che nasce dal cuore attraverso la vista. Pur ammettendo la possibilità che ci si possa innamorare di qualcuno senza vederlo, tuttavia l'amore che regna tra gli uomini, quello che stringe con furore, presuppone un contatto visivo. Gli occhi innescano il sentimento amoroso che il cuore alimenta e fa crescere. Non c'è paradiso senza amore. L'estasi, la gioia sublime ma concreta, come fa chiaramente capire il verbo gaudere del sentimento amoroso, è assimilata alla beatitudine ultraterrena. Ma il gaudium, la gioia a cui allude il poeta, deriva semplicemente dalla possibilità di contemplare la bellezza della donna amata nella gloria del paradiso.